E' il momento di uscire la ciole Voglio vedere tutte le ciole adesso Le voglio vedere tutte Metà di esse mi piacerebbe leccarle Andiamo a Vedere Che è Autunno 2023 Allora vediamo che cos'è Vabbè la 1 Buonasera a Marzò come sta? Non mi aspetto niente di assurdo Soledamente la 1 E' sempre una cosa Con i Gli SD Gli speed slide Però questo è dirt Oh mazza diversa Ok 24 e 4 quindi vuol dire che ho sbagliato tutto Ok già un filo meglio Ok Tant'è che è Nava? Qua Ma secondo me Lo dico eh Secondo me non è più veloce Mo questa ha fatto l'autore Perchè ha fatto una run incredibile Comunque Shadowcrancer è un fenomeno Però non lo so eh Che cazzo è? Ma no Ma che cos'è? Eio hate al contrario Porco Dio il muro Porco Dio il muro Mo ragazzi All'inizio del gioco c'era questa cosa Che è un paio di anni fa Ah praticamente Ammazza E questo non è Non è buonissimo l'autore Questo sto sicuro Che si può fare Vedi? Tipo così E salti de meno Vedi tutto questo tempo Che sono rimasto in volo Tu sicuramente puoi non farlo Sono sicuro Marzo come si fa a mostrare il tachimetro? Eh no Sono Sono plug in quelli Cioè devi farlo da pc Vediamo Che cosa sei tu? Vado l'acqua Qua ci sarà qualche trick strano Che uscirà sicuro Che micchia di mappa è? Qua c'è un botto De velocità de meno però Ti pare che non lo fa Lo fa Sì va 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 Se limbo Mo Sosage Sosage blocchi un po' Ma questo è un drift No Ain't no way Ain't no way Il drift Porco dio E qua sicuramente È esterno Cioè dovresti fare Interno e esterno Per prendere qua Il drift bene Qua Mo' è tutto Via No È la massima Entri È boom Ok Come arrivano La mere Il ghiaccio Il ghiaccio Alla 5 No voglio morire Già 28 e 6 Con sta roba De Oh Mo' Com'era Non l'ho vista Per il ghiaccio Capisco che sia meglio Eh Cioè vedi E rozzi Vabbè da Una di ghiaccio Ci sta Mi piace No Ma è giusto Che ci sia Mo' la plastica Ho capito Allora mi vogliono morto A me Decideri al marzo Mi sta sul cazzo Prodo Ah qua Ma Ok E sono 17 marzo Volevo dirti grazie per avermi fatto compagnia durante la stesura della tesi Grazie per tutto Ma è un piacere per me Qua sicuramente puoi uscire molto più tardi Per mantenere più velocità qua No Ovviamente Gianco e Stray Ci manchere Ok Mo' Ma questo è un remake Questo è un remake ragazzi C'è una mappa Di non so quante season fa Che parte proprio uguale Infatti dovevi lasciare l'acceleratore Per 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 atterrare prima Ma la ricordo E finiva pure uguale Finiva pure con il warride Mazza però per le ranked c'è parecchio da vedere Eeeh E però C'è Sono mappe dove effettivamente si può fare la differenza Cos'è? No di nuovo Di nuovo Di nuovo No di nuovo Di nuovo Il muro Madò Madò Sì ma devi rimanere dritto Un culo assurdo Questa è la malaria L'ho sempre odiato Oddio La giocata La giocata pazza Madò Blue Jinx Ciao Marzò Cuore rosso Cazzo è Ah sott'acqua Oddio Ma questo era un secondo drift Ho driftato io E basta Porco dio Un cucciolone driftato Che optivo pure a me Te Ci sono i drift Ci sono i drift Vieni qua Così E poi butti i denti Ali Oddio Ok Questa è strana Che cazzo è Assomiglia a una che c'era Di ghiaccio Un po' di tempo fa Ok Mi sono già scorrato la strada Bella Marzoni Sono 33 Oh se un giorno uno lo fa E non mi danno i crediti Impazzisco Do veramente di matto Madò Sausage Ma Oddio Riolus map Ok Ok quindi Ah questo è proprio È full speed Pura però Quindi Barabam Barabam E poi dritto qua Ok O c'è qualcosa Che non ho capito io O se no potrebbe essere Più una rottura di cazzo Per i nuovi Di track Per far l'autore Ah no Era successo qualcosa Che non capisco Ok Mappa numero 12 Che cosa sei? Adolingo E questo è per forza Ragazzi E questo è per forza Questo è per forza Un drifts È qua pure? Eh no Questo è full speed Salti un filo più a sinistra Qua ti fai tutto a destra Brake tappi Qua Cerchi di andare un po' più sopra Così porti velocità qua Nell'appeal Sbatti sul Sul tetto Atterri prima C'è più velocità totale Qua cerchi di atterrare prima Io ho già suonato troppo lungo E qua Butti tutto a destra 10 Carino 13 Mazza ma quanta cazzo di erba Ci hanno messo Oh Beh carina però eh Oh Taracini You take myself You take my self control You take my self control No è bobslight No Atterri prima Allora questo è bobslight full Allora vi do subito un trick Che purtroppo ho dovuto imparare Per entrare nel bobslight a destra Vuol dire che tu qua Devi uscire da sinistra Quello è proprio È un must Ma non copiate me Perché Lo odio Però vedi Sono sempre destra Sinistra Quindi sicuramente Siccome il bobslight Ti spinge Tu qua farai così Sì sono abbastanza convinto Vediamo l'ho preso male E dovevi sta Vedi E vai troppo alto Devi stare Devi uscire più basso Magari basta pure eh Però Sto entro troppo presto Ma do Sei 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 Ok Quindici Oh di nuovo Sausage Ma eh Ma sono tutto Sausage Ah questo è full Però Porco boio Ehi Ehi Il drift Ma do Sausage Deck E che cosa è successo Questo era un tumore Eh So se c'è che C'era una Un paio di season fa Ci ho bestemmiato Alla Guarda Oddio Ci ho bestemmiato Una cosa con tre giorni Cioè ripeto O C'è qualche tecnica Diversa Che ancora Non è stata sgamata Tipo un qualche punto In cui non fa il salto Così Ma se no Questo è difficile Ma perché Perdo Tutta sta velocità Boh Però Rosse E si ritorna Via Vado Pua Oh oh Un minuto e tredici Trilapper Attenzione Oh cazzo Ok Tipo così Ah E poi riparte il giro Ok vai Eh ho dovuto provare La magia Speriamo che è Perez Quello Che è in Qatar Oh cazzo Sto giro Sto giro Sto schiato Porco dio Vedi di farlo andare bene Che non lo rifaccio mai più Oh la via Mappa 17 Eh si Mi da parecchio in culo Vabbè Però ci sta Oh Eh vabbè Ma scrivilo Che devo girare Boom Carino Alla via I fuck your mom Into the sun Boing Eh di nuovo? No che cos'è l'acqua? Perché c'è l'acqua? Eh certo Eh c'è Speedtech Con l'acqua Ma ne ha Ma che drift poi Il cazzo mio il drift Eh però carina Certo c'è sempre l'erba C'è sempre l'erba Niente solo erba Full erba Ogni tanto si frizza capito? Però capita a caso capito? Poi nella stessa mappa Ogni tanto si ogni tanto no Irrò Ha Ah È siccome Bona Un drift Che cazzo è? Nascar No No dio cane Ma questa ragazzi Sembra la Sembra la mappa Ma ricordate La 25 Del Tipo Una delle prime season È una colorazione Vertutto Ok, ok. Oh, dove cazzo stai che è arrivato il messaggio che si assende a scuola? Pezzo di merda! E direi GG. E te dico proprio GG. Si va. Che cazzo è? Oh, what's it? Ma quanti cazzo di drift ci sono? Attenzione, attenzione! A fare streaming proprio Twitch, perché io ho iniziato un sacco di tempo fa. 16 Twitch sono 5 o 6 anni fa. C'erano 27, c'erano 21. C'erano 27, c'erano 21. GG. Vediamo un po', va. La 21, a detta di tanti, è sempre una delle più difficili. O vediamo se pure è questa. Questo è un driftino, eh, se è speed tech. Ma? Ah, devo sartà? Eh, ma non ci arrivo. E le canarie arrivi a pagare tranquillamente pure il 10. Però il concetto te l'ho detto stanotte, che poi è lo stesso. Che vita è? È una vita in pensione. Cioè, non puoi, nel senso, mo, ve lo dico per tutti. Non puoi vivere in base alla tassazione, nel senso che la vita è tutto quello che gira intorno. Ma nozzo a Catanzaro puoi pagare lo 0% di tasse se versi il pizzo alla persona giusta. Dai, per l'amore di Dio, certo. Non scherza, ci dissociamo. Speramori, però. Oh, un po' di bobslide che non sono capace a farlo. Buonissimo. Beh, ma quello mi nervosisce, capito? Non sapere. Oh, un po' di bobslide. GG Ti ricorderà che io ieri ero rimasta la 23 Che poi mi sono fatto off stream La 23 mi sono fatto la 23 off stream Mi faccio vedere la run anche se non è niente di che Eh buh non lo so perché mi ha fatto questa cosa Eh è una run del cazzo eh Niente di Di incredibile Però tanto la prima volta in cui c'è mi è riuscito questo Poi il resto era facile Vedi mi è riuscito un po' a capocchia ma mi è riuscito Qua abbiamo perso parecchio Perché potreste uscire molto più forte Ma poi sto pezzo l'ho fatto alla grande Questo l'ho fatto un po' di merda Ma bastava per l'autore Vedi qua ho sbagliato completamente E qua dovreste andare molto più giù Ho preso un sacco di airtime ma comunque Bastava per fare l'autore E così Mi sono fatto la 23 Che era un po' La rottura di coglione perché io col ghiaccio Non sono molto bravo Poi ho fatto l'errore Devo essere onesto ho fatto un errore Perché ho detto Mo' mi provo anche 24 e 25 Così imparo come sono E poi in stream le facciamo Così Alla grande Facciamo un buon tempo Però ragazzi Purtroppo Una delle run Che ho fatto Sulla 24 Era una run buona Era purtroppo una buonissima run Che mi ha portato A fare anche molto meno Dell'autore E una Fabio La 25 Stava di prima E mi sono fatto la 24 Io non lo volevo fare Mi dispiace E Mi sono messo Ho detto Vabbè la imparo Però è corta Ci sono due drift Quindi era una cazzata E Che cazzo vi devo dire Ed è uscita autore Io non la volevo fare autore Uscita autore E quindi qua Abbiamo la 25 Da fare La 25 Mo' ve la Ve la illumino Qua è un piccolo drift Qua non prendi airtime Mentre qua Lo cerchi l'airtime Perché siccome questa è penalty Prendendo un po' il volo Migliori Qua entri dentro Driftino E qua inizia la sezione In dirt Chiudi qua Cerchi di andare largo qua Ma non troppo Perché se no Ti sfanculi tutto Qua entri E speri che non ti faccia Questa cosa Che ti fa volare la macchina Io non so perché Ogni tanto lo fa Ogni tanto no Piccolo loop Con reactor Salto incredibile E mo' inizia il ghiaccio Che però C'ha il reactor Quindi diciamo Che non è così terribile L'importante è stare dritti Perché qua poi parte Il Un'altra sezione Il reactor Dove plani Sulla neve E però c'è un problema Che adesso proverò A risolvere Che non è così terribile Grazie a tutti. Grazie a tutti. Quindi per me un grande applauso.